Trasmettere la conoscenza corretta. Quando si diffonde la consapevolezza dell'Islam nella società, è fondamentale assicurarsi che venga trasmessa la conoscenza corretta. Altrimenti, come avvertito dal santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, in un hadith trovato in Sunan Ibn Majah, numero 206, una persona potrebbe non solo essere punita per aver trasmesso una conoscenza errata, ma tale punizione aumenterà a seconda di quante persone agiscono in base a essa. Sfortunatamente, questo hadith è molto comunemente trascurato, con conseguente diffusione di conoscenze inaffidabili e errate. La mancanza di conoscenza corretta può aprire la porta all'incredulità. Ad esempio, alcune persone etichettano tutto ciò che non capiscono come innovazione o politeismo. Etichettano persino felicemente i musulmani come apostati, senza rendersi conto di un hadith trovato in Sahih Muslim, numero 216. Avverte chiaramente che se si accusa falsamente un musulmano di incredulità, l'accusatore perde la sua fede. L'ignoranza è una delle armi del diavolo e si può evitare questa trappola solo ottenendo la conoscenza corretta da uno studioso affidabile prima di diffonderla. Capitolo 39 Az-Zumar, versetto 9. Di coloro che sanno sono uguali a coloro che non sanno. Dare il buon esempio. Coloro che diffondono la parola dell'Islam devono sforzarsi di agire innanzitutto in base alla propria conoscenza. Nei primi tempi dell'Islam, per partecipare a un incontro di conoscenza islamica si doveva viaggiare per 2 giorni, ma ora si possono trovare innumerevoli lezioni online. Tuttavia, l'ignoranza del percorso corretto è solo aumentata dalla scomparsa dei giusti predecessori. Questo perché alcuni hanno acquisito conoscenza memorizzando versetti del Sacro Corano e hadith del santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, ma non li hanno usati per purificare il loro carattere. Ciò significa che non hanno agito in base alla loro conoscenza. Coloro che agiscono in questo modo perderanno il potere di influenzare i cuori degli altri attraverso i loro consigli. Alcuni conferenzieri sono come notiziari che forniscono solo informazioni senza stimolare gli altri ad agire, venendo così meno al loro dovere di guidare gli altri attraverso la loro conoscenza data da Dio. I non musulmani accettano principalmente l'Islam attraverso la loro ricerca personale sull'Islam, invece di osservare un esempio pratico di un musulmano di successo. Chi desidera diffondere l'Islam deve dare priorità alla purificazione del proprio carattere attraverso la conoscenza. Capitolo 61 As-Saff, versetto 3. Ciò che è grandemente odioso agli occhi di Allah è che tu dica ciò che non fai. Quando si agisce in questo modo, allora un po' di conoscenza corretta avrà un impatto enorme su se stessi e sugli altri. Mentre coloro che rifiutano questo atteggiamento corretto possono possedere più conoscenza, ma non avrà alcun effetto positivo su nessuno. Questo tipo di persona è stato descritto nel Sacro Corano. Capitolo 62, Al-Jumu'ah, versetto 5. E poi non l'hanno preso in carico, non hanno agito in base alla loro conoscenza, è come quella di un asino che trasporta volumi di libri. Discorso semplice. È anche importante quando si diffonde la parola dell'Islam evitare termini complicati e discorsi fioriti. Ciò sfida la tradizione del santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, che ha confermato, in un hadith trovato in Sahih Muslim, numero 1167, di essere dotato di un discorso completo. Ciò significa che le sue parole erano pertinenti, ma contenevano un oceano di conoscenza. Simile a questo atteggiamento è quando le persone discutono intenzionalmente di questioni meno significative che possono causare divisioni nella società. Alcuni adottano questo metodo per distinguersi dagli altri, ma questo è un atteggiamento fuorviante, poiché il dovere di un musulmano che diffonde la parola dell'Islam è quello di discutere questioni più significative con l'obiettivo di rafforzare la società. Sincerità. Coloro che desiderano diffondere la parola dell'Islam non dovrebbero mai acquisire conoscenza per sconfiggere gli altri nei dibattiti né per far sentire gli altri poco intelligenti, né si dovrebbe cercare la fama quando si adempie a questo dovere.
Altrimenti, la conoscenza che avrebbe dovuto avvicinare qualcuno ad Allah, l'esaltato, li porta solo ad agire come un ipocrita che finge di beneficiare gli altri mentre desidera solo la fama. Coloro che agiscono in questo modo, senza pentirsi sinceramente, sono stati avvertiti dell'inferno. Ciò è confermato da un hadith presente in Sunan Ibn Majah, numero 253. L'alcol è stato dichiarato altro del male in un hadith trovato in Sunan an-Nasai, numero 5669, poiché apre la porta a innumerevoli altri peccati. Allo stesso modo, l'amore per la fama attraverso la diffusione della parola dell'Islam è la madre del male per gli studiosi. Questo atteggiamento porta sempre ad altri peccati come bugie, maldicenza, invidia e ipocrisia. A causa della loro intenzione errata, queste persone non accetteranno mai la verità da un altro perché temono che quest'ultimo acquisisca più fama di loro. Ciò li porta a discutere contro la verità, distorcendo i versetti del Sacro Corano e gli hadith del Santo Profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, fuori contesto. Quando uno non riesce ad aderire alle etichette della diffusione della parola dell'Islam, Allah, l'esaltato, rimuove la luce della fede dal loro cuore. Invece della loro conoscenza, che li conduce verso la luce e il piacere di Allah, l'esaltato li conduce solo all'oscurità. La cosa peggiore è che quando il mondo esterno osserva queste persone, potrebbe benissimo credere che questo fosse l'atteggiamento del Santo Profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, i compagni, che Allah sia soddisfatto di tutti loro e i giusti predecessori. Diffondere questa falsa credenza ad altri porterà solo a maggiori difficoltà per la persona. Questo è uno dei motivi per cui il Santo Profeta Mohammed, la pace e benedizioni su di lui, una volta avvertito in un hadith trovato in Sunan Ibn Majah, numero 256, che le parti peggiori dell'inferno saranno riservate a coloro che usano la loro conoscenza del Sacro Corano per amore della fama. Sfortunatamente, alcune persone cercano un risarcimento per le loro azioni dagli altri, mentre i santi profeti, la pace essere su di loro, e i giusti non hanno mai chiesto un risarcimento alle persone. Desideravano solo compiacere Allah, l'Eccelso, e sperava in una ricompensa da Lui solo. Capitolo 26, Ash-Shu'ara, versetto 164. E non ti chiedo alcun pagamento per questo. Il mio pagamento è solo dal Signore dei mondi. Bisogna sempre mirare a compiacere Allah, l'esaltato. Questa intenzione da sola determinerà se si riceverà o meno una ricompensa da Allah, l'esaltato. Ciò è stato confermato in un hadith trovato in Sahih Bukhari, numero 1. Infatti, il Santo Profeta Mohammed, la pace e benedizioni su di lui, una volta descrisse il giudizio di una persona che dedicò la sua vita ad acquisire e diffondere la conoscenza in un hadith trovato in Sahih Muslim, numero 4923. Poiché desiderava un compenso dalle persone sotto forma di fama, Allah, l'esaltato, dichiarerà che non ci sarà ricompensa per lui nell'aldilà a causa della sua cattiva intenzione. L'uomo sarà quindi gettato all'inferno. Sfortunatamente, alcuni non solo mirano al beneficio materiale, ma offrono anche deliberatamente consigli che piacciono alle persone e trattengono i consigli che potrebbero dispiacere loro, anche se sono la verità. Questo non è considerato diffondere la parola dell'Islam e porterà solo all'ira di Allah, l'Eccelso. Rispetto. Quando si discute di Islam con i non musulmani, si dovrebbe sempre mostrare rispetto e non arrivare mai agli insulti. L'unico modo in cui le persone capiranno il vero messaggio pacifico dell'Islam è se osservano l'atteggiamento piacevole di un musulmano che diffonde la parola dell'Islam. Le prove che un musulmano presenta dovrebbero essere forti, ma il linguaggio che usa dovrebbe essere dolce. Capitolo 16, An-Nahl, versetto 125. Invitali alla via del tuo Signore con saggezza e buona istruzione, e discuti con loro nel modo migliore. Il santo profeta Mosè, la pace sia su di lui, chiese l'aiuto di suo fratello il santo profeta Harun, la pace sia su di lui, per diffondere la parola di Allah, l'esaltato, al faraone e al suo popolo. Desiderava questo perché il santo profeta Harun, la pace sia su di lui, era più fluente e gentile nel parlare.
Se il santo profeta Mosca, la pace sia su di lui, chiese questa qualità specifica, allora perché alcuni oggi la rifiutano quando cercano di diffondere la parola dell'Islam? Capitolo 28, Al-Qasas, versetto 34. Il mio fratello Aaron è più fluente di me nella lingua, quindi mandalo con me come supporto, per convalidarmi. In verità temo che mi rinnegheranno. Quando i musulmani adottano la caratteristica opposta menzionata nel versetto precedente, ciò non fa che offuscare la reputazione dell'Islam e allontanare ulteriormente le persone da esso. Dolcezza. La bellezza dell'Islam si trova nella gentilezza. Questo è stato consigliato dal santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, in molti hadith come quello trovato in Sunan ibn Majah, numero 3689. Il Sacro Corano menziona persino che i compagni, che Allah sia soddisfatto di tutti loro, accompagnavano costantemente e amorevolmente il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, a causa della sua gentilezza e natura morbida. Capitolo 3 Ale Imran, versetto 159. Per la misericordia di Allah, con Mohammed, sei stato indulgente con loro. E se fossi stato maleducato nel parlare che duro di cuore, si sarebbero sciolti da te. Gli arabi erano famosi per essere duri di cuore, ma grazie al santo profeta Mohammed, la pace e benedizioni su di lui, temperamento dolce, i loro cuori duri si sciolsero e così adottarono questa qualità e divennero fari per guidare il resto dell'umanità. Ecco perché il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, avvertito in un hadith trovato in Sunan Abu Dawud, numero 4809, che colui che è privato della gentilezza è privato del bene. Capitolo 3 Ale Imran, versetto 103. E ricordate il favore di Allah su di voi, quando eravate nemici ed egli unì i vostri cuori e diventaste, per il suo favore, fratelli. Questo è un messaggio chiaro per coloro che desiderano diffondere la parola dell'Islam. Devono possedere una mentalità gentile e costruttiva, piuttosto che una dura e distruttiva. Dovrebbero unire le persone e impegnarsi per il bene degli altri, piuttosto che diffondere controversia all'interno della società. Un buon esempio di questo si vede nell'atteggiamento di una persona verso i propri figli. I genitori che hanno mostrato una natura gentile verso i propri figli hanno avuto un impatto positivo maggiore su di loro rispetto ai genitori che hanno adottato un temperamento duro. Spesso alcuni allontanano ulteriormente le persone dall'Islam con il loro atteggiamento duro, e questo sfida completamente le tradizioni del santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui. Ad esempio, una volta un beduino senza istruzione urinò nella moschea del santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui. Quando i compagni, possono Allah sia soddisfatto di tutti loro, desiderava punirlo il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, gli proibì e spiegò gentilmente ai beduini l'etichetta di stare in una moschea. Questo incidente è menzionato in un hadith trovato in Sunan ibn Majah, numero 529. Questo approccio dolce colpì l'uomo in modo positivo. Questa importante caratteristica è menzionato anche in molti punti del Sacro Corano. Ad esempio, anche se il faraone affermava di essere il Signore Supremo, eppure Allah, l'esaltato, comandò al santo profeta Mosa e al santo profeta Harun, la pace sia su di loro entrambi, per invitare il faraone verso la guida usando un linguaggio gentile e cortese. Capitolo 79, An-Naziat, versetto 24. E disse, io sono il vostro eccelso Signore. E capitolo 20 Taga, versetti 43-44. Andate entrambi dal faraone. In verità ha trasgredito. E parlategli con parole gentili, affinché forse possa ricordarsi o temere Allah. Bambini e persino gli animali capiscono il linguaggio della gentilezza. Quindi, come può un adulto non essere guidato correttamente se si adotta questa caratteristica quando lo si invita verso l'Islam e il bene? Ecco perché il santo profeta Mohammed, la pace e benedizioni su di lui, una volta consigliato in un hadith trovato nel Sahih Muslim, numero 6601, che Allah, il esaltato, è gentile e dolce secondo la sua infinita dignità e ama che la creazione agisca dolcemente l'una con l'altra.
Sfortunatamente, molti di coloro che diffondono la parola dell'Islam hanno adottato la convinzione errata che essere gentili è un segno di debolezza. Questo non è altro che uno stratagemma del diavolo che desidera allontanare l'umanità dall'Islam. Tollerante. Un altro aspetto chiave della diffusione della parola dell'Islam è essere accessibili e tolleranti verso il comportamento degli altri. È di buon senso sapere che quando le cose vengono spiegate con gentilezza, coloro che desiderano migliorarsi lo accetteranno. Mentre se vengono adottati rabbia e frustrazione, le persone si allontaneranno solo dal bene. Consiglio. Chi adotta questo atteggiamento corretto comprenderà la natura delle persone e quindi le tratterà loro di conseguenza, il che è più vantaggioso rispetto al trattamento tutti allo stesso modo. Bilancia. I musulmani che desiderano diffondere la parola dell'Islam non dovrebbero spaventare le persone menzionando costantemente cose terribili come l'inferno, ma piuttosto mostrare un approccio equilibrato per cui trattano le persone in base al loro atteggiamento. Ad esempio, se una persona è in uno stato di paura e quindi vicina a rinunciare alla speranza nell'infinita misericordia di Allah, l'esaltato, dovrebbe essere trattata con speranza. Al contrario, se uno è annegato nell'incoscienza, dovrebbe essere tirato fuori da questo stato attraverso il timore di Allah, l'esaltato. Rendi le cose facili. È importante rendere le cose facili e semplici per le persone, piuttosto che mostrare agli altri che l'Islam è una religione gravosa da seguire. Questo è stato consigliato dal santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, in un hadith trovato in Sahih Bukhari, numero 6125. Questo è il motivo per cui il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, ha dichiarato in un hadith trovato nell'Imam Bukhari, Adab al-Mufrad, numero 43, che è stato inviato con una religione semplice e facile. Le persone che diffondono la parola dell'Islam spesso complicano erroneamente l'Islam, mentre il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, lo ha semplificato. Persistenza gentile. Chi desidera diffondere la parola dell'Islam dovrebbe sforzarsi di ricordare frequentemente agli altri il bene. Le persone possono diventare rapidamente disattente, quindi è importante ricordarglielo costantemente. Capitolo 28, Al-Qasas, versetto 51. E abbiamo ripetutamente trasmesso loro la parola, cioè il Corano, affinché possano essere ricordati. Proprio come gli studenti che rivedono ripetutamente i loro appunti per rafforzarne la conoscenza nelle loro menti, si trarrà beneficio dall'essere ricordati frequentemente della vera parola dell'Islam. Non si dovrebbe dare un buon consiglio una volta e poi rinunciare. Ripetere buone parole è come gocce d'acqua continue che con il tempo penetrano la più dura delle strutture. Questa è la tradizione di Allah, il Esaltati e tutti i santi profeti, la pace sia su tutti loro. Per esempio, Allah, il Esaltato, aveva bisogno di comandare ai musulmani di stabilire le preghiere obbligatorie solo una volta, ma lo ha fatto molte altre volte nel Sacro Corano. Il santo profeta Nuh, la pace sia su di lui, ha trascorso circa 950 anni diffondendo ininterrottamente la parola di fede al suo popolo. Capitolo 29, Ankabut, versetto 14. E certamente inviammo Noè al suo popolo, ed egli rimase con loro 1000 anni meno 50 anni. Il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, ha usato ogni momento per diffondere la parola dell'Islam e persino nei suoi ultimi momenti ha consigliato ai compagni, che Allah sia soddisfatto di tutti loro, di aderire agli insegnamenti islamici. Ciò è stato registrato in un hadith trovato in Sunan Ibn Majah, numero 2697. Pertanto, si dovrebbe adottare questo atteggiamento e non cadere preda dei sussurri del diavolo rinunciando a offrire consigli dopo alcune occasioni. Il dovere di un musulmano che invita gli altri all'Islam è di farlo in modo coerente, ma se ciò influenzi i cuori delle persone, è fuori dal loro controllo. Ma è importante sottolineare che c'è una differenza tra essere regolari e perseguitare gli altri.
Un musulmano non dovrebbe comandare costantemente agli altri di fare del bene, perché questo può diventare opprimente e gravoso per gli altri. Infatti, il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, si astenne dal dare troppe lezioni perché non voleva che i compagni, che Allah sia soddisfatto di tutti loro, si annoiassero e si sentissero sovraccarichi. Ecco perché il compagno Abdullah bin Mas'ud, che Allah sia soddisfatto di lui, tenne lezioni solo il giovedì, anche se gli era stato chiesto di darne di più. Ciò è confermato in un hadith trovato in Sahih Muslim, numero 7127. Speranza nella ricompensa? Inoltre, non si dovrebbe mai credere che i propri sforzi siano ricompensati solo se gli altri ascoltano e agiscono in base ai propri consigli. Questo è falso come Allah, il esaltato, ricompense basate sulle proprie intenzioni e gli sforzi non il risultato di un'azione. Ciò è confermato in un hadith trovato in Sahih Bukhari, numero 1. Prove forti. Una condizione importante per diffondere la parola dell'Islam è che si debbano fornire agli altri prove concrete a sostegno delle proprie opinioni. Ciò è possibile solo quando si possiedono la conoscenza corretta. La prova deve essere presa dal Sacro Corano e dagli hadith del Santo Profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui. Ad esempio, quando il Santo Profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, invitò i suoi parenti ad abbracciare l'Islam, usò i suoi 40 anni trascorsi tra loro come prova che stava dicendo la verità. Questa prova era innegabile anche dai non musulmani. Questo incidente è registrato in un hadith trovato in Sahih Bukhari, numero 4553. Solo l'arroganza di alcuni ha impedito loro di sottomettersi alla verità. Capitolo 10 Yunus, versetto 16. Perché ero rimasto tra voi una vita prima di ciò. Allora non ragionerete. Presentazione bella e semplice. Anche la presentazione della conoscenza è molto importante, poiché è necessario mostrare agli altri la bellezza e la facilità dell'Islam, piuttosto che dipingere un quadro di difficoltà. Questo è stato consigliato dal Santo Profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, in un hadith trovato in Sahih Bukhari, numero 6125. Capitolo 2, Al-Baqarah, versetto 185. Allah intende per voi la facilità e non intende per voi la difficoltà. Non si dovrebbe mai essere fioriti nel parlare e dire sciocchezze nascoste in belle parole. Ma non di meno la combinazione di saggezza e presentazione sono tenuti ad attrarre i cuori dell'umanità, proprio come fecero il Santo Profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, e i compagni, che Allah sia soddisfatto di loro. Un esempio di ciò è registrato in un hadith trovato in Sunan ibn Majah, numero 42. Affrontare le questioni rilevanti. Sfortunatamente, alcuni di coloro che diffondono la parola dell'Islam sono diventati incuranti. Dedicano la maggior parte del loro tempo a discutere di piccole questioni che non sono nemmeno collegate ai doveri obbligatori o alle tradizioni del Santo Profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui. Invece di affrontare le questioni del XXI secolo, i musulmani ora di fronte a loro discutono di questioni oscure e irrilevanti in modo da apparire unici. I loro insegnamenti incoraggiano i musulmani non istruiti a discutere su queste questioni, convincendoli questa è la via per la salvezza. Degno di fiducia. Per diffondere correttamente la parola dell'Islam bisogna essere affidabili. Il Sacro Corano menziona specificamente come i santi profeti, la pace sia su tutti loro, dichiararono di essere affidabili e desideravano solo il beneficio degli altri. Ad esempio, capitolo 26, Ash-Shu'ara, versetti 161-162. Quando il loro fratello Lot disse loro, non temerete Allah. In verità, io sono per voi un messaggero degno di fiducia. Come accennato in precedenza in un capitolo precedente, quando il Santo Profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, annunciò la profezia, tutti concordarono che era degno di fiducia, anche se molti si rimangiarono le proprie parole e lo rinnegarono. Ciò è menzionato in Tafsir ibn Kathir,
volume 10, pagine 622-623. Approccio sistematico. Nel Sacro Corano Allah, il Esaltato, consiglia il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, di iniziare a diffondere la parola dell'Islam dai suoi parenti. Questo è un altro aspetto importante di diffondere la parola dell'Islam. Si dovrebbe sempre iniziare con i parenti e poi passare agli altri membri della società. A causa degli stretti legami di una persona e della familiarità con i propri parenti, consigliarli avrà più effetto che consigliare degli estranei. Infatti, se ogni persona si concentrasse sui propri parenti consigliando non i parenti, sarebbero stati richiesti solo in poche occasioni. Capitolo 26, Ash-Shu'ara, versetto 214. E avverti, o Mohammed, i tuoi parenti più prossimi. Dopo questo passaggio, il Sacro Corano consiglia di diffondere la parola dell'Islam all'interno della loro società locale. Capitolo 42, Ash-Shura, versetto 7. E così ti abbiamo rivelato un Corano arabo affinché tu possa avvertire la madre delle città, cioè la Meccat e coloro che la circondano. Il passo finale è invitare l'umanità a livello nazionale verso l'Islam. Capitolo 34 Saba, versetto 28. E non ti abbiamo inviato se non in modo completo agli uomini, come nunzio e ammonitore. Allah, l'Eccelso, comandò al santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, di adottare questo processo graduale. Pertanto ogni musulmano che intraprende questo compito dovrebbe adottare anche questo metodo. Comprendere i limiti. Il Sacro Corano insegna all'umanità che certe persone sono così annegate nel mondo materiale che nessun consiglio penetrerà i loro cuori velati. Il Sacro Corano descrive come questo gruppo di persone possieda cuori più duri delle rocce. Capitolo 2, Al-Baqara, versetto 74. Allora i vostri cuori si indurirono, diventando come pietre o anche più duri. A questo punto coloro che desiderano diffondere la parola dell'Islam dovrebbero separarsi da questo tipo di persona e concentrarsi invece sugli altri. Ma è importante notare che, anche in questo caso, un musulmano dovrebbe sempre dimostrare un buon carattere verso i peccatori, poiché possono pentirsi in qualsiasi momento. Capitolo 25, Al-Furqan, versetto 63. E quando gli ignoranti si rivolgono a loro duramente, dicono parole di pace. Allo stesso modo, in un altro versetto del Sacro Corano Allah, il Esaltato, consiglia che quando si raggiunge un limite è meglio separarsi e lasciare le persone testarde e fuorviate alle loro false credenze. Verrà senza dubbio un giorno in cui Allah, il Esaltato, informerà l'umanità chi era ben guidato e chi era perduto nell'oscurità. Capitolo 28, Al-Qasas, versetto 55. E quando sentono parlare male, se ne allontanano e dicono: per noi sono le nostre azioni e per voi sono le vostre azioni. La pace sarà su di voi, non cerchiamo gli ignoranti. I musulmani non dovrebbero mai deprimersi e confondersi quando i loro buoni consigli non hanno effetto sugli altri. In alcuni casi, queste persone sono annegati nei peccati a tal punto che il loro cuore diventa velato. Questo velo impedisce che i buoni consigli li tocchino in modo positivo. Un hadith trovato in Sunan Ibn Majah, numero 4244, spiega come un peccato fa sì che una macchia nera venga incisa sul cuore spirituale. Più si pecca, più il cuore spirituale viene assorbito da questa oscurità. Capitolo 83, Al-Mutafifin, versetto 14. No! Piuttosto, la macchia ha coperto i loro cuori di ciò che stavano guadagnando. Questo è simile ad un altro versetto in cui Allah, il Esaltato, dichiara che le loro orecchie, gli occhi e cuori sono stati velati dalla verità e quindi non possono essere guidati alla verità. Capitolo 2, Al-Baqara, versetto 7. Allah ha posto un sigillo sui loro cuori e sul loro udito, e sulla loro vista c'è un velo. La colpa non è del messaggio dell'Islam, ma dei cuori degli sviati. Proprio come la colpa è degli occhi di una persona cieca e non del sole splendente. Sfortunatamente, questo atteggiamento ostinato è diventato un problema diffuso all'interno della società.
Alcune di queste persone credono nell'Islam, ma hanno chiuso i loro cuori e le loro menti agli insegnamenti del Sacro Corano e agli hadith del santo profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui. Rifiutano di accettare qualsiasi buon consiglio che potrebbe giovare loro in entrambi i mondi. Coloro che scelgono di diffondere la parola dell'Islam dovrebbero capire che ci sono due tipi di mentalità che le persone possono adottare. La prima è quando qualcuno si fa un'idea in anticipo su un problema e poi cerca e accetta solo quelle cose che supportano la sua convinzione predeterminata. Mentre l'atteggiamento corretto è vivere con una mente aperta, cercando e accettando prove forti su diversi problemi. La prima mentalità causerà solo problemi da un livello personale fino a un livello nazionale. Sfortunatamente, è così che alcuni aspetti del lavoro dei media predeterminano le informazioni che vorrebbero pubblicare, trovare frammenti di deboli prove a supporto e poi ingigantirlo in modo che il mondo possa vederlo. Coloro che diffondono la parola dell'Islam dovrebbero evitare il primo tipo di persone e concentrarsi invece sull'invitare il secondo gruppo verso la verità. Pazienza. Ogni volta che si invitano gli altri all'Islam, si comanda il bene e si proibisce il male, si sfiderà lo stile di vita sconsiderato di molti altri, il che li ispirerà a resistere alla verità in ogni modo possibile. La ragione principale per cui tutte le nazioni passate hanno respinto i loro santi profeti, la pace sia su di loro, era dovuta proprio a questa ragione. Non potevano abbandonare i loro stili di vita e le loro caratteristiche, e in loro difesa erano pronti a muovere guerra ad Allah, il Esaltati, e il loro santo profeta, pace sia su di lui. Quando uno assume questo importante dovere, deve essere preparato ad affrontare molte difficoltà causate da altri, compresi i propri parenti. I santi profeti, la pace sia su di loro, sono i più amati da Allah, il Esaltati, ma incontrarono innumerevoli difficoltà dalle loro nazioni. Basta studiare il Sacro Corano e gli hadith del santo profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui, per osservare questo fatto. Ad esempio, il santo profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui, una volta dichiarato in un hadith trovato in Jami' at-Tirmidhi, numero 2472, che nessuno nella creazione è stato perseguitato sulla via di Allah, il Esaltato, più di lui. In casi come questo, la risposta al cattivo atteggiamento degli altri dovrebbe essere educata e rispettosa. E gentile. Un esempio di questo si trova nel capitolo 19 Mariam, versetti 46-47. Suo padre disse: «Non hai alcun desiderio per i miei dei, o Abramo? Se non desisti, ti lapiderò sicuramente, quindi evitami per un tempo prolungato». Abramo disse: «La pace, cioè la sicurezza, sarà su di te. Chiederò perdono per te al mio Signore. In verità, Egli è sempre misericordioso con me». Ecco la risposta gentile e rispettosa del santo profeta Ibrahim, la pace sia su di lui, all'atteggiamento duro del suo anziano viene discusso. Nella maggior parte dei casi, una persona deve possedere un difetto di carattere se afferma di andare d'accordo con tutti. A causa delle differenze all'interno dei membri della società, una persona non andrà mai d'accordo con tutti. Ci sarà sempre uno o più che non saranno d'accordo con la loro mentalità, stile di vita e consigli. Questa diversità porterà a tensioni e occasionalmente problemi. Ma se una persona piace a tutti, nella maggior parte dei casi dimostra che ha adottato la mentalità degli ipocriti, essendo bifronte. Se i santi profeti, la pace essere su di loro, non erano amati da tutti, come può una persona normale raggiungere questo status? Questo è il motivo per cui non si dovrebbe credere alla propaganda, poiché il gruppo che è stato maltrattato di più in questo modo sono stati i santi profeti, la pace essere su di loro. Ciò è confermato in un hadith trovato in Sunan Ibn Majah, numero 4023. Ad esempio, il santo profeta Mosa, la pace sia su di lui, fu una volta falsamente accusato di relazioni illegali da una donna sfacciata. Fu indotta a calunniarlo dal nemico di Allah, il Esaltato, Qur'an. Quando lei accusò il santo profeta Mosa, la pace sia su di lui, pubblicamente durante un raduno religioso l'interrogò.
Quando lei osservò la sua reazione, ritrattò immediatamente la sua accusa e ammise la verità. Di conseguenza Allah, il esaltato, distrusse Quraun, comandando alla terra di inghiottire lui e il suo grande tesoro. Questo incidente è stato registrato in The Major Sins, dell'Imam Dhabi, pagine 166-167. Capitolo 28, Al-Qasas, versetto 81. E facemmo sì che la terra inghiottisse lui e la sua casa. I santi profeti, la pace sia su di loro, furono calunniati in molte occasioni, ma rimasero fermi nella loro missione finché non ottennero la vittoria da Allah, il esaltato. Quando Allah, l'esaltato, decide di completare un compito, come aiutare colui che diffonde la vera parola della fede in tutta la creazione combinata, non può fermarlo. I musulmani devono accettare che anche loro incontreranno delle difficoltà nel diffondere la parola dell'Islam. Pertanto, devono seguire le orme dei santi profeti, pace sia su di loro, rimanendo saldi di fronte alle difficoltà. Questo era l'atteggiamento dei compagni, che Allah, compiacetevi di loro e dei giusti predecessori. Se uno desidera unirsi a loro nell'aldilà, deve adottare anche questo atteggiamento. Informazioni utili. Sfortunatamente, alcuni hanno smesso di mettere in guardia l'umanità dagli errori delle nazioni passate e come sono stati distrutti a causa loro. Invece, gonfiano il concetto di pio desiderio rispetto alla misericordia di Allah, il esaltati, raccontando storie di santi, senza insegnare al pubblico come seguire le loro orme e raggiungere la santità. Questi inviti all'Islam danno la falsa impressione che la salvezza risieda nel partecipare a un incontro religioso settimanale e dichiarare solo il proprio amore per Allah, il esaltato, il santo profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui e sui santi attraverso le parole, senza sostenerle con l'azione. Adottano questo comportamento perché credono che diventare un oratore popolare sia più importante che adempiere alla tradizione di tutti i santi profeti, la pace sia su di loro. Capitolo 74, Al-Mudaththir, versetti 1-2. O tu che ti copri con un indumento, alzati e ammonisci. Ogni discorso islamico dovrebbe trasmettere un messaggio conciso e utile. Sfortunatamente, alcuni partecipano solo a incontri composti da narrazioni senza alcun vero scopo e significato. Questi incontri si tengono solo per compiacere le masse, con discorsi fioriti ma privi di significato. Alcuni conferenzieri credono erroneamente di dover fornire ai loro ascoltatori ore di informazioni per raggiungere il successo. Ma non riescono a realizzare che qualche buona parola che ispirano il pubblico verso il miglioramento è molto meglio. Un incontro è utile solo quando il pubblico se ne va, con la sincera intenzione di riformare se stesso. Ma questo richiede che colui che desidera diffondere la parola di fede si allontani dall'atteggiamento scorretto di cercare nuove idee e concetti prima di agire sulle basi. Conclusione. Per concludere, è importante per i musulmani, in particolare per coloro che desiderano diffondere la parola dell'Islam, adottare le caratteristiche corrette richieste, molte delle quali sono state discusse in questo libro, al fine di diffondere i veri insegnamenti dell'Islam nel mondo. La più importante di queste è agire in base agli insegnamenti dell'Islam prima di predicare agli altri. Ciò farà sì che i cuori delle persone si rivolgano all'Islam in modo che lo scopo dell'Islam possa essere adempiuto, vale a dire, diffondere amore e giusta guida all'umanità in modo che possano viaggiare in sicurezza da questo mondo alle porte del paradiso. Capitolo 29, Ankabut, versetto 69. E coloro che lottano per noi li guideremo sicuramente sulle nostre vie. Oltre 400 ebook, audiolibri, infografiche, podcast e blog gratuiti disponibili sul nostro sito web www.shaykhpod.com.